8 marzo Sei unica come ogni amante, forte e determinata, coraggiosa e instancabile. Sei sempre pronta a nuovi sfidi e vivi l'avventura di essere donna. La donna, forte come la stella cadente, brilla sempre anche quando cadi. La donna è come la frutta, ognuna ha un suo colore unico, forma, aroma e gusto. Hai sempre una parola buona, i tuoi occhi trasmittono gioia. Augurati, donna meravigliosa. In questo giorno vorrei essere il tuo rametto di mimosa, dall'alto di cuore per essere amata.